Ciao, sono il dottor Max, della PharmaMax, che si occupa della pubblicazione dei foglietti illustrativi dei farmaci, in formato video, dove io personalmente vi leggerai i bugiardini. In questo video ti leggo il bugiardino del farmaco Extroplex Sophos Biotech SRL. Ultimo aggiornamento 6 novembre 2021. Cos'è Extroplex? Confezioni, informazioni commerciali sulla prescrizione, indicazioni, posologia, controindicazioni, avvertenze speciali e precauzioni di impiego, interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Assumere Extroplex durante la gravidanza e l'allattamento. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Effetti indesiderati. Sovradosaggio. Proprietà farmacodinamiche. Proprietà farmacocinetiche. Dati preclinici di sicurezza. Elenco degli eccipienti. Farmaci equivalenti. Farmaci esteri. Cos'è Extroplex? Extroplex ha un farmaco a base del principio attivo anastrozolo, appartenente alla categoria degli inibitori enzimatici e nello specifico inibitori dell'aromatasi. È commercializzato in Italia dall'azienda Sophos Biotech SRL. Extroplex può essere prescritto con ricetta RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Confezioni. Extroplex 1 mg 28 compresse rivestite. Informazioni commerciali sulla prescrizione. Titolare: Sophos Biotech SRL. Ricetta: RR, medicinali soggetti a prescrizione medica. Classe A. Principio attivo: anastrozolo. Gruppo terapeutico: inibitori enzimatici. Forma farmaceutica: compressa rivestita. Indicazioni: Extroplex ha indicato nel trattamento del carcinoma della mammella in fase avanzata con recettori ormonali positivi in donne in postmenopausa. Trattamento adiuvante degli stadi precoci del carcinoma invasivo della mammella con recettori ormonali positivi in donne in postmenopausa. Trattamento adiuvante degli stadi precoci del carcinoma invasivo della mammella con recettori ormonali positivi in donne in postmenopausa che abbiano ricevuto 2 o 3 anni di terapia adiuvante con tamoxifene. Posologia. Il dosaggio raccomandato di Extroplex negli adulti compresi gli anziani è di una compressa da 1 mg una volta al giorno. Nelle donne in postmenopausa con carcinoma invasivo precoce della mammella con recettori ormonali positivi, la durata raccomandata del trattamento adiuvante endocrino è di 5 anni. Popolazioni speciali. Popolazione pediatrica. Extroplex non ha raccomandato nei bambini e negli adolescenti a causa della insufficienza di dati sulla sicurezza e sull'efficacia, vedere paragrafi 4 e 5, 1. Insufficienza renale. Non si raccomandano aggiustamenti del dosaggio nelle pazienti con insufficienza renale lieve o moderata. Nelle pazienti con insufficienza renale grave, la somministrazione di Extroplex deve essere eseguita con cautela, vedere paragrafi 4 e 5, 2. Insufficienza epatica. Non si raccomandano aggiustamenti del dosaggio nelle pazienti con insufficienza epatica lieve. È consigliata cautela nelle pazienti con moderata o grave insufficienza epatica, vedere paragrafo 4. Modo di somministrazione. Extroplex deve essere assunto per via orale. Controindicazioni. Extroplex è controindicato in gravidanza o in donne che stiano allattando al seno. Pazienti con ipersensibilità al principio attivo o ad una qualsiasi degli eccipienti elencati al paragrafo 6, 1. Avvertenze speciali e precauzioni di impiego. In generale, Extroplex non deve essere utilizzato nelle donne in premenopausa. La menopausa deve essere accertata biochimicamente, mediante i livelli dell'ormone luteinizzante LH, dell'ormone follicolo stimolante FSH e / o dell'estradiolo, in quelle, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni con altri medicinali e altre forme di interazione. Anastrozolo inibisce in vitro CYPs 1A2, 2C8, 9 e 3A4. Gli studi clinici con antipirina e varfarina indicano che 1 mg di anastrozolo non inibisce significativamente il metabolismo di antipirina e, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Interazioni riportate su letteratura scientifica internazionale. Prima di prendere Extroplex insieme ad altri farmaci come Eurosches a euro, Eurosnovadex a euro, Eurosnomafene a euro, Eurostamoxine a euro, Eurostamoxifene a euro, Eurostamoxifene ratiofarma a euro, eccetera. Chiedi al tuo medico o farmacista di fiducia di verificare che sia sicuro e non dannoso per la tua salute assumere Extroplex durante la gravidanza e l'allattamento. Posso prendere Extroplex durante la gravidanza e l'allattamento? Gravidanza. Non ci sono dati sull'uso di anastrozolo in donne in gravidanza. Gli studi sugli animali hanno mostrato tossicità sulla riproduzione, vedere paragrafo 5, 3.
Extroplex ha controindicato durante la gravidanza, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Effetti sulla capacità di guidare veicoli e sull'uso di macchinari. Extroplex non altera o altera in modo trascurabile la capacità di guidare veicoli e di usare macchinari. Tuttavia, poiché a copyright con l'uso di anastrozolo sono stati riportati casi di astenia e sonnolenza, deve essere prestata attenzione nel guidare o nell'usare macchinari, se tali sintomi persistono. Effetti indesiderati. La seguente tabella riporta le reazioni avverse da studi clinici, studi post-marketing o rapporti spontanei. Se non specificato, le seguenti categorie di frequenza sono state calcolate dal numero di eventi, vedi la scheda tecnica del farmaco, RCP, completa. Accedi al sito www.codifa.it. Sovradosaggio. L'esperienza clinica di sovradosaggio accidentale ha limitata. Negli studi sull'animale, anastrozolo ha dimostrato bassa tossicità acuta. Gli studi clinici sono stati condotti con varie dosi di anastrozolo, fino a 60 mg in dose singola nei volontari maschi sani e fino a 10 mg al giorno nelle donne in postmenopausa con carcinoma della mammella in fase avanzata. Questi dosaggi sono stati ben tollerati. Non è stata stabilita la dose singola di anastrozolo in grado di provocare sintomi tali da porre il soggetto in pericolo di vita. Non esiste un antidoto specifico in caso di sovradosaggio ed il trattamento deve essere sintomatico. Nella gestione di un sovradosaggio occorre tenere in considerazione la possibilità che siano stati assunti diversi farmaci. Se il soggetto ha vigile, può essere indotto il vomito. La dialisi può essere d'aiuto, in quanto anastrozolo non si lega altamente alle proteine plasmatiche. Sono indicate misure di supporto generali, incluso il monitoraggio frequente dei segni vitali ed un'attenta osservazione del soggetto. Proprietà farmacodinamiche. Categoria farmacoterapeutica. Inibitori enzimatici, codice ATC. L02DG03. Meccanismo d'azione. Anastrozolo ha un potente ed altamente selettivo inibitore non steroideo dell'aromatasi. Nelle donne in postmenopausa, l'estradiolo viene prodotto principalmente nei tessuti. Proprietà farmacocinetiche. Assorbimento. L'assorbimento di anastrozolo è rapido e le massime concentrazioni plasmatiche si ottengono generalmente entro 2 ore dalla somministrazione, a digiuno. Il cibo diminuisce lievemente la velocità ma non l'entità. Dati preclinici di sicurezza. I dati preclinici non rivelano rischi particolari per l'uomo sulla base di studi convenzionali di sicurezza farmacologica, tossicità a dosi ripetute, genotossicità, potenziale cancerogeno, tossicità della riproduzione e dello sviluppo, elenco degli eccipienti, nucleo della compressa. Lattosio monoidrato, amido di mais, povidone K30, cellulosa microcristallina pH 102, sodio amido glicolato tipo A, silice colloidale anidra, magnesio stearato e 572, talco, rivestimento della compressa, ipromellosa, farmaci equivalenti. I farmaci equivalenti di Extroplex a base di anastrozolo sono Adionastrol, anastrozolo alter, anastrozolo aurobindo, anastrozolo doc generici, anastrozolo EG, anastrozolo Milan, anastrozolo Sandoz, anastrozolo San, anastrozolo Teva, anastrozolo Zentiva, Antabrest, Arimidex, Eristrol, Griset, Raloz, Renazzole. Fonte, foglietto illustrativo. AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Le informazioni presenti possono non risultare essere aggiornate. Per avere accesso alla versione più aggiornata, si consiglia l'accesso al sito web dell'AIFA, Agenzia Italiana del Farmaco. Grazie per avermi seguito fino a qui, spero che la PharmaMax ti sia stata utile, iscriviti al canale e sarai informato sulla pubblicazione dei nuovi video bugiardini. Buon proseguimento, ci vediamo al prossimo farmaco esaminato.